Mes chers amis, c'est parce que le Seigneur est bon che nous sommes ensemble. Cari amici, è perché il Signore è buono che noi siamo insieme Et il nous enveloppe tous du même regard d'amour. e ci avvolge tutti con lo stesso sguardo d'amore. Le Père nous aime Il Padre ci ama et il nous aime comme il aimait son Fils. e ci ama come ha amato il suo figliuolo. C'est quelque chose qui me dépasse. E questo è un qualcosa che mi supera. Et quand j'y pense, E quando penso a questo, mon âme est dans l'adoration. l'anima mia adora Que le Père ait pu aimer son Fils unique. che il Padre abbia potuto amare il suo unico figliuolo. Je puis le comprendre. Posso capire, Quand je contemple mon Seigneur, ma quando contemplo il mio Signore, mais que Dieu, le Père, puisse m'aimer comme il a aimé son Fils. che Dio Padre possa amarmi come ha amato il suo figliuolo, Cela me dépasse. questo è qualcosa che mi supera. Mais c'est vrai. Ma è vero, Et je voudrais que vous le croyiez. e io vorrei che voi credeste questo, Parce que dès que cette vérité pénètre votre cœur, perché dal momento in cui questa verità penetra nei nostri cuori, elle peut changer votre vie. può cambiare le nostre vite. Ce n'est pas moi qui vous le dis. E non sono io che vi dico queste cose, C'est le Seigneur Jésus è il Signore Gesù. qui lui-même a dit à son Père, E lui stesso ha detto al Padre, parlant des siens, parlando dei suoi, tu les as aimés dice: Padre, tu li hai amati comme tu m'as aimé. come hai amato me. N'est-ce pas merveilleux? Non è meraviglioso questo? Nous croyons cette parole. Noi crediamo questa parola Je ne serais pas parmi vous si je n'y croyais pas. e non sarei qui questa sera se non credessi a questa parola. Et ma femme ne m'aurait pas laissé repartir. E mia moglie non mi avrebbe lasciato ripartire. Elle m'a dit, je te laisse partir, Mi ha detto: ti lascio partire seulement si tu prêches la parole. solo se predichi la parola. Prêche la parole. Predicare la parola. Je n'ai rien d'autre à vous apporter. E io non ho null'altro da portare. Mais la parole, ce ne sont pas simplement des mots. Ma la parola non è semplicemente delle parole. La parole que nous vous prêchons, La parola che noi predichiamo c'est une personne. è una persona Il est la parole de Dieu. ed è la parola di Dio. Relisez le chapitre 19 de l'Apocalypse Rileggete il capitolo 19 dell'Apocalisse et vous verrez que la parole, ce n'est pas seulement une lettre, e voi vedrete che la parola non è lettera solamente, c'est quelqu'un, ma la parola è qualcuno, une personne vivante. è una persona vivente. Je venais de rentrer d'une mission de 2 mois en Israël et en Europe. Ero appena tornato da una missione di 2 mesi circa in Israele e in Europa, C'était au début du mois d'avril e questo è avvenuto agli inizi del mese d'aprile, et j'ai appris qu'on allait me téléphoner à midi e ho saputo che qualcuno mi avrebbe telefonato a mezzogiorno pour que je donne les titres pour les réunions de Fodia. perché io dessi i titoli delle riunioni per il convegno di Foggia. J'étais dans l'angoisse. Ero angosciato. Mais je disais, mais on m'avait dit le titre. On m'avait dit le titre. E mi dicevo: ma questi qui mi hanno detto il titolo, Parlez-nous de Jésus. e il titolo era "Parlateci di Gesù". Et j'étais tranquille. Allora a questo punto ero tranquillo. Mais maintenant, on voulait les sujets de tous les soirs, de toutes les journées. Intanto che si trattava del titolo generale ero tranquillo, ma adesso poi mi chiedevano con questa telefonata i titoli per ogni giorno, Et à midi, il fallait que j'ai les e sujets. a mezzogiorno avrei dovuto rispondere al telefono i titoli dei soggetti. Je ne voulais pas que ce soit un long téléphone. Non volevo fare una lunga telefonata. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Allora cosa bisogna fare? J'ai crié au Seigneur. Ho gridato al Signore Et je lui ai demandé qu'il donne lui-même les e titres. ho detto: Signore, dammi i titoli. Et cela est venu dans mon cœur. E tutto questo è venuto nel mio cuore. Et j'avais le dernier E avevo l'ultimo titolo. à midi moins 5. L'ho ricevuto, l'ho avuto a mezzogiorno meno 5. Et j'ai vu que nos frères d'Italie E ho visto che i nostri fratelli d'Italia étaient ponctuels. erano puntuali, sono stati puntuali. Ils sont à l'école de Jésus. E si vede che sono alla scuola di Gesù. Il est souvent parlé de son heure. E sovente nella Bibbia è parlato dell'ora sua, dell'ora di Dio. Quand l'heure fut venue, Dice: quando l'ora fu venuta. eh bien, j'avais ces sujets. E quindi avevo questi soggetti, questi titoli. Et ce qu'il me semblait devoir
donné en premier lieu. E questi soggetti sono stati quelli che ho avuto il cuore di dare così. Puisque di primo c'est- acchito. puisque c'était parler de Jésus, Poiché si trattava di parlare di Gesù, comment nos cœurs peuvent-ils brûler encore aujourd'hui pour Jésus? allora mi sono chiesto come possono i nostri cuori ardere ancora oggi per Gesù. Et je savais où trouver la réponse. E sapevo benissimo dove avrei trovato la risposta. Parce que je ne veux rester que dans la parole Perché io voglio rimanere ancorato solamente nella parola. et expliquer la parole par la E parole. vorrei spiegare la parola con la parola. Donc je pouvais dire chapitre 24 de Luc. Quindi potevo benissimo citare il capitolo 24 di Luca. Et ce sera notre première rencontre. E questo sarà il titolo l'argomento del nostro primo incontro. Puis ensuite, E poi in seguito, si nous arrivons à demain, se noi arriveremo a domani, encore une parole de Jésus. ci riferiremo di nuovo ad una parola di Gesù, Avant qu'Abraham fût, je suis. che quando dice prima che Abramo fosse, io sono. C'est pas moi qui dis cela. E non sono io che dico queste cose. C'est Jésus qui l'a È dit. Gesù che ha detto. Et ce que j'ai compris, E quello che io ho capito c'est que ce n'est pas moi qui dois vous parler de Jésus, è che non sono io che devo parlarvi di Gesù, mais que c'est Jésus qui doit parler à vos ma cœurs. che è Gesù che deve parlare ai vostri cuori. Et que je ne sois que son canal, E io devo essere solo il suo canale, pour que ce soit sa voix que vous entendiez. affinché sia solamente la sua voce che è quella che voi udirete, Et que vous soyez convaincus, affinché voi siate convinti, parce que ce ne sont pas les paroles d'un homme, perché non sono le parole di un uomo, c'est les paroles de Jésus, ma sono le parole di Gesù, qui a dit, je suis le che ha chemin, detto io sono la via, la vérité la verità et la e vie. la vita. Et puis après, E dopo les autres sujets ont été donnés. gli altri soggetti sono stati dati, annunciati, C'est toujours Jésus qui ed parle. è sempre Gesù che parla. Moïse a écrit de moi. Dice Mosè ha scritto di me. Et ensuite, In seguito Jésus nous parle du Seigneur de David. Gesù ci parla del Signore di Davide. Comment est-ce que David appelle son Seigneur? Dice come Davide chiama il suo Signore, Se lo Ge- chiama suo Signore, C'est Jésus qui dit cela. è Gesù che lo dice, Et puis ensuite, Jésus est les prophètes. e poi Gesù e i profeti, Jésus est les psaumes. Gesù e i salmi, Puis il y a un homme dans le e ciel. poi c'è un uomo nel cielo. Vous le connaissez? Lo conoscete quest'uomo nel cielo? C'est un russe? È un russo? C'est un américain? Un americano? Non, c'est Jésus. No, è Gesù. Jésus. Gesù. Et il reviendra. E ritornerà. Et c'est lui qui régnera. E lui regnerà. Alors donc nous allons, dans toute cette semaine, E così durante tutta questa settimana être occupés de Jésus. noi ci occuperemo o saremo occupati da Gesù. Et j'espère ainsi répondre au thème qui avait été E demandé. spero di così rispondere anche al tema che è stato chiesto. Parlez-nous de Jésus. Parlatemi di Gesù. C'est un thème qui est vraiment merveilleux. È un tema meraviglioso. Le nom de Jésus, Il nome di Gesù, vous le savez, veut dire sauveur. voi lo sapete, vuol dire Salvatore. Et c'est le nom qui est au-dessus de tout nom. Ed è il nome che è al di sopra di tutti i nomi. Car un jour, dit l'Écriture, Perché un giorno, così dice la scrittura, devant ce nom, di fronte, davanti a questo nome, tous les genoux se ploieront. tutte le ginocchia si piegheranno. Les êtres célestes, Gli esseri celesti, les êtres gli terrestres esseri terrestri et les êtres infernaux. e gli esseri infernali. Et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le E Père. ogni lingua confesserà che Gesù Cristo è Signore alla gloria del Padre. Philippiens 2, verset 9. Filippesi 2, versetto 9. Alors, selon les premiers apôtres, Quindi secondo i primi apostoli il n'y a pas un autre nom qui a été donné sous le ciel non c'è altro nome che sia stato dato sotto il cielo par lequel nous puissions être sauvés. per il quale noi possiamo essere salvati. Actes chapitre 4, verset 12. Atti capitolo 4 versetto 12. Et quand les autorités juives ont interdit aux apôtres de parler au nom de Jésus, E quando le autorità giudee hanno impedito agli
gli apostoli di parlare di Gesù, l'apôtre Pierre a répondu l'apostolo Pietro ha risposto, au nom de tous les autres e disciples. ha risposto a nome di tutti gli altri discepoli. Quant à nous, Dice, per quel che ci riguarda, nous ne pouvons pas noi non possiamo, parler d'un autre nom. noi non possiamo non possiamo parlare di un altro nome. Nous ne pouvons pas ne pas parler de ce nom. Noi non possiamo non parlare di questo nome. C'était une impossibilité. Questa era una impossibilità. Alors, parler de Jésus, Quindi parlare di Gesù c'est donc parler de quelqu'un vuol dire parlare di qualcuno et non pas de quelque e chose. non vuol dire assolutamente parlare di qualche cosa. Ce n'est pas parler d'une doctrine Non vuol dire parlare di una dottrina ou d'une idée, o di una idea, c'est parler d'une ma personne. significa parlare di una persona, C'est parler de quelqu'un qu'on connaît, parlare di qualcuno che conosciamo pas par simple information, e non parlare perché ne abbiamo sentito parlare, mais qu'on connaît parce que nous sommes en relation ma di avec qualcuno lui, che noi conosciamo perché abbiamo delle relazioni con questa persona, parce que nous sommes unis à lui. perché noi siamo uniti a lui Alors on peut en parler. e quindi possiamo parlarne. Pour parler de Jésus, E per parlare di Gesù il faut être habité par Jésus. bisogna essere abitati da Gesù. Et je vous pose cette E vi question. faccio questa domanda. Est-ce que Jésus vous habite Gesù abita in voi ou est-il seulement extérieur à votre vie? oppure è solo esterno alla vostra vita? Un Jésus que vous désiriez imiter. Un Gesù che voi forse desiderate imitare. Alors vous êtes des malheureux, Ebbene, in questo caso voi siete degli infelici, car Jésus est inimitable. perché Gesù è inimitabile, Malgré tous les cantiques que nous pouvons chanter, malgrado tutti i cantici che noi possiamo cantare, che parlano di questa imitazione. nous ne sommes pas capables d'accomplir la loi de Moïse. Noi non siamo neanche capaci di compiere la legge di Mosè Et nous voudrions imiter e Jésus. noi vorremmo addirittura in questo caso imitare Gesù. C'est une impossibilité. È una impossibilità. Que nous faut-il? Di che cosa abbiamo bisogno? Il faut que Jésus vienne habiter en nous È necessario che Gesù abiti in noi et que ce soit sa vie qui soit manifestée dans notre chair che mortelle. la sua vita sia manifestata nella nostra carne, Sinon, vous allez finir au suicide. altrimenti voi finirete al suicidio. Vous serez toujours dans la dépression. Sarete sempre depressi, sempre esauriti. Vous avez de bons désirs. Voi avete un sacco di buoni desideri, Vous voulez crucifier la chair, voi volete crocifiggere la vostra carne, mais avec vos propres forces. ma lo volete fare con le vostre proprie forze. Vous prenez des décisions Voi prendete delle decisioni et vous savez bien que vous ne pouvez pas les tenir. e voi sapete benissimo che non potete ottenere quello che vi proponete. Qu'est-ce que c'est que la vie chrétienne? Che cos'è la vita cristiana? C'est la vie de Jésus. È la vita di Gesù. Il n'y a qu'une vie E chrétienne, c'è una sola vita cristiana, c'est celle de è Jésus. quella di Gesù. Et c'est lui qui veut la vivre en nous. Ed è Lui che vuole viverla in noi. Lui seul peut le faire. E solo Lui può farlo. Et c'est son esprit E questo è lo Spirito Suo che lo fa. qui peut maintenir notre chair dans la mort. E che può mantenere la nostra carne nella morte. Oui, la mort de Jésus va opérer en nous Così la morte di Gesù opererà in noi. pour que sa vie en nous puisse opérer chez les Affinché autres. la sua vita in noi possa operare verso gli altri. Ce que le monde a besoin de voir Quello che il mondo ha bisogno di vedere chez ceux qui se disent chrétiens, è di vedere coloro che si dicono cristiani c'est qu'ils sont le temple du che Saint-Esprit. siano il tempio dello Spirito Santo. Le Saint-Esprit habite dans nos corps. Lo Spirito Santo abita in noi, nei nostri corpi. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Non Saint-Esprit? sapete voi che il vostro corpo, il nostro corpo è tempio dello Spirito Santo? Mais il n'y a pas que cela. Ma non c'è solo questo, Parce que Jésus a parlé perché Gesù ha parlato de ceux qui lui obéissaient, e ha parlato di coloro che gli ubbidiscono, ceux qui l'aimaient, di coloro che lo amano, ceux qui gardaient ses quelli commandements. che osservano i suoi comandamenti, Il leur a fait sa e ha promesse. fatto la sua promessa.
qu'il viendrait à lui, Ha detto che lui verrà a noi le Père et le e Fils. verrà il Padre e il Figlio. Chapitre 14 de Jean. Capitolo 14 di Giovanni. Si quelqu'un m'aime, Dice, se qualcuno mi ama il gardera ma e parole, osservi i miei comandamenti, et nous viendrons à lui, noi verremo a lui et nous ferons notre demeure chez lui. e faremo la nostra dimora in lui. C'est le Père, È il Padre, c'est le è il Fils, Figlio et maintenant c'est le ed Saint-Esprit, ora è anche lo Spirito Santo. le Dieu È trinitaire, il Dio trinitario, le Dieu tout il entier, Dio completo, dans l'homme tout entier. nell'uomo completo. Car l'homme tout entier, Perché l'uomo intero, completo, il est esprit, è spirito, il est âme è anima et il est e corps. corpo. C'est ce que nous lisons dans le chapitre 5 de la première épître aux Ed è Thessaloniciens, quello che leggiamo nel capitolo 5 della prima lettera ai Tessalonicesi, verset 23. al versetto 23. Et c'est cet être tout entier Ed è questo essere completo, intero, qui appartient au Dieu unique. che appartiene al Dio unico. Nous n'avons pas trois dieux, Noi non abbiamo tre dei, nous avons un seul Dieu noi abbiamo un solo Dio, qui est béni éternellement. che è benedetto in eterno. C'est ce que dit Paul au chapitre 9 Ed è des quello Romains. che Paolo dice al capitolo 9 della lettera ai Romani. Et dans un temps où le mahométisme monte de plus en plus, E in tempi come questi, nei quali l'Islam sale di più in più, il faut bien qu'ils se rendent compte que nous adorons un seul Dieu. ebbene, i maomettani devono rendersi conto che noi adoriamo un solo Dio, Mais notre Dieu ma il nostro Dio se manifeste en trois si personnes. manifesta in tre persone. C'est quelque chose que nous ne pouvons pas È expliquer. qualcosa che noi non riusciamo a spiegare, non possiamo spiegare, Mais nous adorons. ma noi adoriamo. Mais en Dieu, Ma adoriamo un Dio, nous avons le Père. ma in Dio noi abbiamo il Padre, En Dieu, nous avons le in Fils, Dio noi abbiamo il Figlio, qui est notre che è il Rédempteur. nostro Redentore, En Dieu, nous avons le e in Saint-Esprit. Dio noi abbiamo lo Spirito Santo. Je sais qu'on a donné souvent des exemples de la Trinité. Lo so che sovente sono stati dati degli esempi della Trinità, delle Beh. raffigurazioni, Aucun ne peut vraiment satisfaire notre intelligence. ma nessuno di questi esempi può soddisfare totalmente la nostra intelligenza. Mais notre cœur reçoit la parole. Ma il nostro cuore riceve la parola. Et je donnerai seulement l'exemple du soleil. E vorrei semplicemente dare l'esempio del sole. Il y a dans le soleil Nel sole c'è le foyer il centro focale, diciamo. qui est inaccessible. È il centro del sole è inaccessibile, Comme Dieu aussi est invisible. come Dio è invisibile. Personne n'a jamais vu Dieu. Nessuno ha mai visto Dio, Mais Dieu a voulu se ma manifester. Dio ha voluto manifestarsi. Alors dans le soleil, il y a la lumière, Quindi nel sole c'è la luce le rayon qui vient jusqu'à nous e i raggi del sole che giungono fino a noi et qui peut nous présenter Dieu le Fils. possono presentarci Dio Figlio. Et finalement, nous éprouvons la chaleur E finalmente noi sentiamo il caldo à l'intérieur de notre e cœur. sentiamo il caldo dentro di noi. Il n'y a qu'un soleil, C'è un solo sole, mais il y a trois manifestations. ma ci sono tre manifestazioni. Ce n'est pas parfait, Certamente l'immagine non è perfetta, mais c'est quand même une image. ma è un'immagine. Et dans notre expérience E chrétienne, nella nostra esperienza cristiana nous éprouvons vraiment qu'en Dieu nous avons un Père. noi proviamo veramente, sentiamo veramente che in Dio abbiamo un Padre. Si vous avez connu Jésus, E se voi avete conosciuto Gesù, savez-vous quelle est la cause de cette connaissance? voi sapete qual è la causa di questa vostra conoscenza? Que disait Jésus? Che cosa diceva Gesù? Nul ne vient à moi Dice, nessuno viene a me si le Père qui m'a envoyé ne l'attire. se non che il Padre che mi ha mandato lo attiri. Jésus ne s'est jamais attribué une âme. Gesù Cristo non si è mai attribuito un'anima a sé. Il n'est pas comme nous les évangélistes. Non è come noi gli evangelisti. Lui, il disait que si une âme venait à lui, Lui non diceva che se un'anima andava a lui, c'est parce qu'elle avait été attirée par le Père. lui diceva se è venuta a me è perché è stata attratta dal Padre. Ce sont des âmes que le Père a données au Seigneur. Sono delle anime
che il Padre ha dato a Gesù. Et qu'est-ce que le Seigneur a fait avec ces âmes? E Gesù che cosa ha fatto? Il Signore che cosa ha fatto con queste anime? Il les a sauvées. Le ha salvate, Il a donné sa vie ha pour elles. dato la sua vita per queste anime Et une fois qu'il a donné sa vie, e dopo aver dato la propria vita, que fait Jésus? che cosa fa Gesù? Il les redonne au Père. Le ridona al Padre. C'est quelque chose de È merveilleux. qualcosa di bellissimo. Nous ne sommes plus des orphelins. Noi non siamo più orfani, Nous connaissons le Père. noi conosciamo il Padre. Le Père nous a reçus Il Padre ci ha ricevuti, de la main de son Fils. ci ha ricevuti dalla mano del Figlio. C'est pourquoi Jésus pouvait dire, Ecco perché Gesù poteva dire: nul ne peut venir au Père que par moi. nessuno può venire al Padre se non per mezzo di me. Et il n'y a pas contradiction entre ces deux versets. In questi due versetti non c'è alcuna contraddizione. C'est le Père qui attire les âmes perdues à Jésus. È il Padre che attira le anime perdute a Gesù, Le Seigneur les sauve il Signore le salva et il les redonne au e Père. le ridà al Padre. Et le Père accomplit sa promesse. E il Padre compie la sua promessa. Il nous baptise dans le Ci Saint-Esprit. battezza con lo Spirito Santo. Et nous appartenons au Père, au Fils et au E noi Saint-Esprit. apparteniamo così al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. À un Dieu unique. A un solo Dio. Mais vous ne devez jamais séparer les trois personnes. Ma voi non dovete mai separare, noi non dobbiamo mai separare le tre persone. C'est ce qui arrive dans toutes les sectes. È questo che succede in tutte le sette. On les sépare. Si separano le tre persone. Alors il y a les unitaires. Ah, quindi vengono fuori gli unitari, Ils ne croient qu'au Père. loro credono solo al Padre. Et puis il y a ceux qui ne parlent que de Jésus, Poi ci sono quelli che parlano solo di Gesù, mais de n'importe quel Jésus. ma parlano di un Gesù qualsiasi. Ils mettent Jésus à toutes les sauces. E in tutte le salse mettono Gesù. Et on nous dit, mais vous avez parlé du Père, mais on ne connaît pas le Père. Allora dicono, ma voi parlate del Padre, ma il Padre non lo conosciamo. Dans un milieu très évangélique de France, E in un ambiente molto evangelico di Francia, un jour j'avais parlé du Père, un giorno ho parlato del Padre et le responsable de cette église e il responsabile di questa comunità, di questa chiesa, a dit, mais les jeunes ne comprennent pas. dice, ma i giovani non capiscono questo linguaggio, Ils connaissent seulement Jésus, perché conoscono solo Gesù, mais ils n'ont pas l'habitude qu'on leur parle du Père. non hanno l'abitudine di sentir parlare del Padre. Alors j'étais très triste. Ero molto triste, Je n'ai pas dormi cette e quella nuit-là. notte là non riuscivo a dormire. Je me suis tenu devant le E Seigneur mi sono messo davanti a Dio et je me suis dit, e mi sono chiesto, tous ces sauvés-là, ma tutti questi salvati che ci sono lì dentro, ce sont des orphelins. sono degli orfani. De quel Jésus est-ce qu'on leur a Di parlé? che Gesù si è parlato a questa gente? Le Jésus que je connais, Il Gesù che io conosco, de qui parlait-il? di chi parlava? C'est vrai ou c'est faux ce que je vous dis? È vero o è falso quello che vi sto dicendo? Je ne vous demande pas d'être d'accord avec Io moi. non vi chiedo di essere d'accordo con quello che vi dico. Ça ne m'intéresse pas cela. Non mi interessa se siate o meno d'accordo. Ce que je voudrais, Ma quello che io vorrei dire in questo momento c'est que vous ayez des convictions. è che voi abbiate delle convinzioni. Le Jésus dont on vous a parlé, Il Gesù di cui vi è stato parlato, predicato, de qui parlait-il, lui? di chi parlava questo Gesù? De son Père. Parlava del Padre Il disait qu'il ne faisait rien e diceva Gesù che lui non faceva nulla qu'il n'avait vu faire par le che non Père. avesse visto fare al Padre. Il disait qu'il ne disait rien Diceva che non diceva nulla qu'il n'avait entendu dire par le che Père. non avesse sentito dire dal Padre. Il donnait toute la gloire au E Père, dava tutta la gloria al Padre, jamais à e lui-même. mai a se stesso. Alors de quel Jésus vous parle-t-on? Di quale Gesù vi parlano? Je sais qu'ici, Io so che qui on vous a parlé du vrai Jésus, vi hanno parlato del vero Gesù, du Fils du Père, del Figlio del Padre, et que vous connaissez le Père. e che voi conoscete il Padre. Sans cela, vous seriez bien
des orphelins. E senza questo voi sareste tutti degli orfani. Et je veux croire aussi que le Saint-Esprit est pour vous E voglio credere anche che lo Spirito Santo è in voi, è per voi, une personne. ed è per voi una persona. Mais vous n'allez jamais séparer le Saint-Esprit du Fils et du Père. Ma voi non separerete mai lo Spirito Santo dal Figlio e dal Padre. Parce que vous deviendrez sectaires Altrimenti voi diventerete dei settari et vous ne parlerez plus que du e Saint-Esprit. parlerete poi solamente dello Spirito Santo. Vous mettrez tout l'accent sur le E Saint-Esprit. metterete tutto l'accento sullo Spirito Santo. Et vous ne serez plus en accord avec E la non parole. sarete più in accordo con la parola di Dio. Qu'est-ce que Jésus a dit au sujet du Che Saint-Esprit? cosa ha detto Gesù a proposito dello Spirito Santo? Quand il sera venu, Dice, quando sarà venuto, il ne parlera pas de lui-même, non parlerà di se stesso, mais il prendra de ce qui est à moi ma prenderà del mio et il vous e l'annoncera. ve lo annuncerà. Là où le Saint-Esprit est actif, Là dove lo Spirito Santo è agente, operante, il met le Seigneur sur le trône. mette il Signore sul trono, Il donne toute gloire au Fils dà la gloria al Figlio et toute gloire au Père. e la gloria al Padre. Voilà ce que vous devez croire. Ecco che cosa voi dovete credere. Ne séparez pas les personnes. Non separate le persone, Vous pouvez les distinguer, voi potete distinguerle, mais gardez toujours dans votre cœur ma nel vostro cuore sia sempre chiaro la pensée que vous avez un seul Dieu. il pensiero che noi abbiamo un solo Dio. Et si vous voulez parler au milieu des Juifs, E se voi volete parlare in un ambiente ebraico, per esempio, c'est très important, e questo è molto importante, comme aussi au milieu des Arabes. e come pure parlare agli arabi. Nous n'avons pas trois dieux, Noi non abbiamo tre dei, nous avons un seul noi Dieu, abbiamo un solo Dio, mais un Dieu en plénitude. ma un Dio nella sua pienezza. Alors nous aurons un message A questo punto noi avremo un messaggio et nous pourrons répondre aux questions des Arabes. e noi potremo rispondere agli interrogativi degli arabi, Parce que quand ils viennent dans nos camps, perché quando loro vengono nei loro campi, nei nostri ambienti, ils pensent qu'il y a beaucoup de promesses pour les Juifs. pensano che... On parle dei Juifs? Les Juifs. Ils pensent, Les les Arabes Arabes. pensent qu'il y a beaucoup Gli de arabi pensano, quando ci sentono parlare, che ci siano nella Bibbia tante promesse per i giudei. Et j'en ai vu avec les larmes dans les yeux. Io ho visto di questi arabi con le lacrime agli occhi Est-ce qu'il y a quelque chose pour nous les Arabes e loro mi hanno detto, ma c'è qualcosa per noi qui dentro? dans votre Bible? Per noi arabi, in questa Bibbia c'è qualcosa per noi? Il faut que nos entrailles soient émues de E compassion. noi abbiamo bisogno di avere delle viscere di compassione in questi casi. Si Jésus était visible sur la terre, E se Gesù fosse visibile oggi sulla terra, il regarderait tout ce monde arabe. guarderebbe questo mondo, tutto questo mondo arabo, Et qu'est-ce qu'il dirait aux disciples? e cosa direbbe ai discepoli oggi? Ce qu'il a dit aux gens qui venaient de Samarie. Ha detto quello che ha detto alla gente che veniva da Samaria. Regardez les Cioè, campagnes, guardate le campagne, le messi, elles sont déjà blanches pour la sono moisson. bianche da mietere. Et de qui parlait-il? E di che messi stava parlando? Des Samaritains, Stava parlando di Samaritani, des gens qui n'avaient pas une religion pure. delle persone che non avevano una religione pura. Jésus donnait un espoir. E Gesù dava a questa gente una speranza. Et vous savez comment il a sauvé la Voi Samaritaine? sapete come abbia salvato la Samaritana? Il s'est arrêté pour une âme Si è fermato per un'anima sola, qui est devenue la première évangéliste de che Samarie. è diventata la prima evangelista di Samaria. Il a repris Jacques et Jean E ha ripreso Giacomo e Giovanni, parce que les Samaritains n'avaient pas voulu le recevoir. perché i samaritani non avevano voluto riceverli Et Jacques et Jean avaient la puissance de faire descendre le feu e du Giacomo e ciel. Giovanni avevano il potere di far scendere fuoco dal cielo, Jésus leur avait donné de la puissance. perché Gesù aveva dato a questi due uomini della potenza Et les Samaritains ne voulaient pas de Jésus e i samaritani non volevano saperne di Gesù. ce jour-là E in quel giorno, parce qu'il allait à Jérusalem. poiché andavano verso Gerusalemme, Alors vous connaissez les paroles de ces deux disciples voi conoscete le parole che sono state pronunciate da questi due discepoli. et la réponse de Jésus. Voi conoscete anche la risposta di Gesù.
vous ne savez pas de quel esprit vous êtes animés. Dice, ma voi non sapete neanche di quale spirito siate animati. Jésus n'est pas venu pour perdre les âmes. Gesù non è venuto per perdere le anime, Il est venu pour les è sauver. venuto per salvarle. Or, on entend même les chrétiens dire, E a volte si sentono dei cristiani dire, addirittura dei cristiani che dicono, mais c'est un terrible danger, tous ces Arabes qui dice, viennent ma tutti ici. questi arabi che arrivano qui diventano un terribile pericolo. Je ne parle pas seulement de E l'Italie, non parlo solamente dell'Italia in questo momento, mais de ce que je vois en France, ma parlo di quello che sto vedendo in Francia, de ce que je vois au di Canada. quello che sto vedendo in Canada. L'islam monte partout L'Islam sale da tutte le parti et les chrétiens ont peur. e i cristiani hanno paura. Et pourquoi avoir peur? Ma perché aver paura? Même s'ils nous coupent la gorge, Anche se ci tagliassero il collo, qu'est-ce qu'ils peuvent nous faire? ma che cosa possono farci? Nous envoyer vers Jésus. Possono mandarci dal nostro Gesù. C'est pas dramatique. E questo non è drammatico. C'est une parole de ma belle-mère que je vous dis. E quello che sto dicendo in questo momento è una parola che mi ha detto mia suocera. On a des belles-mères qu'on peut aimer. Abbiamo delle suocere delle volte che possiamo anche amare. Ma belle-mère, elle a été 40 ans en Chine, Mia suocera è vissuta 40 anni in Cina, missionnaire. missionaria. Elle a eu 6 enfants. Ha avuto 6 figli Et bien souvent, il y avait les brigands tout autour. e sovente i briganti circondavano la casa. Elle calmait les enfants. Allora lei tranquillizzava i bambini, i figli, N'ayez pas peur. dice non abbiate paura. Le Seigneur campe autour de nous. Il Signore è accampato attorno a noi. Ce bruit que vous entendez, Dice questi rumori che voi sentite adesso, ce sont seulement les brigands. dice, sono solo i briganti. N'ayez pas peur. Non abbiate paura. On n'a pas élevé les enfants dans la peur. E non ha allevato i figli nella paura. Et quand les Japonais sont arrivés E quando sono poi arrivati i giapponesi et qu'on a voulu leur couper la tête, e volevano tagliare la testa a questa famiglia, ils ont été délivrés au dernier moment. all'ultimo momento sono stati liberati. On a demandé à ma belle-mère, E hanno chiesto a mia suocera, mais vous n'aviez pas peur? dice, ma lei non aveva paura? Mais pourquoi est-ce que j'aurais eu Dice, peur? ma perché avrei dovuto aver paura? Tout ce qu'ils pouvaient me faire, Dice, tutto quello che potevano farmi c'est m'envoyer vers Jésus. era di mandarmi da Gesù. Ah, Jésus était quelqu'un pour elle. Voi vedete che per lei Gesù era qualcuno. Vous voulez que je vous parle de Jésus? Volete che vi parli di Gesù? Mais il faut que ce soit une personne. Ebbene, il faut chi? Que ce soit une Ah, personne se devo parlarvi di Gesù, bisogna che questo Gesù sia una persona. que vous connaissez bien, Una persona che voi conoscete. dont vous n'avez pas peur, Una persona di cui voi non avete paura. dont personne ne peut vous séparer, E dalla quale persona nessuno può separare. parce qu'il n'est pas à côté de vous, Perché è qualcuno che non è accanto a voi, il est en vous. ma è in voi. Et alors nous marchons en lui. Quindi noi camminiamo in Lui. Et c'est cela qui est Ed è merveilleux. questo che è meraviglioso. Mais vous voyez, comme parler de Jésus, c'est une responsabilité. Ma vi rendete conto che parlare di Gesù diventa una grande responsabilità? De ce que le cœur est rempli, la bouche parle. E la Bibbia dice che la bocca parla di quello che è nel cuore, è vero? Et je vous dis ce soir, E vi dico questa sera, si c'est vrai que le sujet général que vous m'avez demandé est merveilleux, se è vero che il soggetto generale che mi avete richiesto è meraviglioso, je sens combien grande est ma responsabilité. mi rendo conto di quanto sia grande la mia responsabilità, Parce que je devrais répondre à Dieu. perché di questo io dovrò rispondere davanti a Dio. Car je parle de son Fils, Perché sto parlando del suo figliuolo, de son bien-aimé. del suo diletto. Et je voudrais qu'il devienne votre E bien-aimé. io vorrei tanto che lui diventasse il vostro diletto. Moi, je ne peux pas en parler comme je le voudrais. E io non posso parlare come vorrei parlare, Mais lui peut vous parler. ma lui può parlarvi Et il peut devenir votre e bien-aimé. può diventare il vostro diletto. Pas seulement votre sauveur. Non solamente il vostro Salvatore, Pas seulement votre Seigneur. non solamente il vostro Signore, Celui qui conduit vos pas. colui che guida la vostra vita, Mais votre bien-aimé. ma il vostro diletto, Celui que vous désirez. colui che voi desiderate, Qui passe en premier en toutes choses. che ha il primo posto in tutte le cose, Il a la première place. ha il primo posto.
Alors je dois m'adresser à vous Quindi devo rivolgermi a voi, en étant conscient de ma responsabilité. consapevole della mia responsabilità, Mais vous aussi, vous avez une ma responsabilité. anche voi avete una responsabilità. Il s'agit que vous preniez garde à la manière dont vous écoutez. Qui si tratta di stare bene attenti al modo con il quale voi state ascoltando. C'est Jésus qui dit cela. Ed è Gesù che dice questo. Luc chapitre 8, verset 18. Luca capitolo 8 versetto 18. Prenez garde à la manière dont vous Dice écoutez. state bene attenti, guardate bene come udite, ascoltate quello che vi sto dicendo. Je sais très bien qu'on peut être sous cette tente, Io so benissimo che possiamo essere qui sotto questa tenda physiquement, e possiamo essere qui fisicamente, mais tout ailleurs avec vos pensées. ma con i nostri pensieri chissà dove. Et c'est grave. E questo è grave, Car Jésus ajoute, perché Gesù aggiunge, dans le passage que j'ai cité dans Luc, nel brano che abbiamo citato in Luca capitolo 8, on donne à celui qui a, perché sarà dato a chi ha, mais à celui qui n'a pas, ma a chi non ha on ôtera ce qu'il croit avoir. si toglierà quello che crede di avere. Alors, nous entrons en plein dans notre sujet. Ora entriamo in pieno nel nostro argomento. Comment nos cœurs peuvent-ils brûler Come i nostri cuori possono ardere pour Jésus per aujourd'hui? Gesù oggi? Parce que autrefois, les premiers disciples, il est dit que leur cœur brûlait pour le Seigneur. Nel tempo dei primi discepoli ci viene detto che i loro cuori ardevano per il Signore. Donc, ce n'est pas du Jésus de notre imagination que je vais vous parler. Quindi in questo momento non voglio parlarvi del Gesù della nostra immaginazione, della nostra fantasia, Mais de Jésus des Écritures. ma voglio parlarvi del Gesù delle Scritture, Jésus de la révélation. il Gesù della rivelazione, Celui dont nous parlent les 4 évangiles. colui di cui ci parlano del quale ci parlano i 4 Evangeli. Il y a 4 évangiles, Ci sono 4 Evangeli, mais c'est un seul et grand message. ma è un unico e grande messaggio. Ce ne sont pas des évangiles qui se contredisent. Non sono dei Vangeli che si contraddicono, Et celui que les apôtres ont prêché, e colui che gli apostoli hanno predicato cet évangile qui est parti de Jérusalem è quel Vangelo che è partito da Gerusalemme et qui en l'espace de 30 ans était déjà à e Rome, che nel giro di 30 anni era già giunto a Roma, après avoir passé par Athènes, dopo essere passato per Atene, la capitale de la sagesse la humaine, capitale della sapienza umana, comme cela vous a été rappelé ce matin, come ci è stato ricordato questa mattina. après avoir touché la première ville d'Europe, E dopo aver toccato la prima città europea, Philippe de Macédoine, Filippi, elle était aussi chez les Galates, è passata ai Galati, par la miséricorde de Dieu, e questo per la misericordia di Dio, et dans toutes ces églises e in tutte queste chiese, dont nous avons les lettres de Paul, chiese menzionate nelle lettere di Paolo, et de qui Paul parlait-il? in queste chiese di chi parlava Paolo? Lui qui n'avait pas vu Jésus selon la chair, Lui che non aveva visto Gesù secondo la carne, mais qu'il avait reçu sur le chemin ma che aveva ricevuto su quella strada, par une révélation l'aveva spéciale, ricevuto per una rivelazione speciale, de sorte que lui aussi pouvait dire l'aveva ricevuto in modo tale Qu'il che avait- poteva dire qu'il avait vu le Seigneur. che aveva visto il Signore. Pour qu'on soit apôtre, Per essere apostoli il fallait avoir vu le Seigneur. bisognava aver visto il Signore. Ceux qui témoignaient du Seigneur Coloro che testimoniavano del Signore comme apôtres come apostoli avaient suivi le Seigneur depuis le baptême de Jean jusqu'à son élévation dans la gloire. avevano seguito il Signore a partire dal battesimo di Giovanni fino all'ascesa in gloria del Signore Gesù. Paul était venu après. Paolo era venuto dopo Et dans certaines églises, on contestait son ministère. e in certe chiese veniva contestato il ministero di questo apostolo. Mais il pouvait dire qu'il avait vu le Seigneur. Ma lui poteva dire che aveva
Il ne pouvait pas dire. Il pouvait dire. Ah, qu'il lui l'avait vu. poteva dire che aveva visto il Signore. Mais il l'avait vu où? Ma dove l'aveva visto? Dans la gloire. L'aveva visto in gloria. Il avait vu qu'il y avait un homme dans le E ciel. aveva visto che c'era un uomo nel cielo. Et sa vie avait été E la transformée. sua vita è stata trasformata. Et pour lui, c'était Jésus qui comptait. E per lui, per Paolo, che chi contava era Gesù. Et quand il était en prison E quando si trovava in carcere à Rome, a Roma, que disait-il de Jésus? che cosa diceva di Gesù? Pour moi, Dice, per me vivre, vivere c'est Christ. è Cristo. Ou le Christ, il est ma vie. O in altre parole, Cristo è la mia vita. C'est une autre traduction. È un'altra traduzione. Mais vous voyez, au Québec, le mois dernier, Ma vedete, nel Quebec, Au Canada. in Canada, il mese scorso, nous avons pensé avec ma femme que c'était nos derniers camps. abbiamo pensato che forse con mia moglie forse era l'ultimo campo che noi stavamo facendo. Pendant 30 ans, j'ai fait des camps dans tout le Québec. Durante 30 anni abbiamo fatto dei campi in tutto il Quebec Où ma femme et moi avons toutes les responsabilités, e con mia moglie abbiamo tutta la responsabilità della conduzione di questi campi. aussi bien matérielles que spirituelles. Responsabilità materiali e spirituali. Oui, et nous avons une équipe qui nous È aide. vero che abbiamo un gruppo di collaboratori che ci aiuta, Mais comme nous sommes au bord d'un lac, ma siccome tutto questo lo facciamo sulle rive di un lago, il y a beaucoup de dangers. ci sono molti pericoli, Il y a la forêt, c'è la foresta, il y a le lac. c'è il lago, Et vous savez, les feux de forêt, il n'y a pas seulement en Italie. e sapete i fuochi nelle foreste non sono solamente italiani, ci sono anche in Canada. Il y en a aussi au Canada. Du reste, les avions qui Ah. jettent l'eau viennent du Canada. Sapete, questi aerei che buttano l'acqua li chiamano i Canadair. Canadair, Voi sì. vedete, vengono li hanno inventati loro. Et pourquoi est-ce qu'on a fait ces avions au Ma Canada? perché hanno fatto questi aerei in Canada? Parce qu'il y a des feux de forêt terribles. Perché in Canada ci sono dei fuochi di foresta immensi, terribili. Alors nous avons des responsabilités. Allora voi capite che noi abbiamo delle responsabilità. D'abord, nous devons nous soumettre aux lois de la province. Dobbiamo prima di tutto sottometterci alle leggi della nostra regione. Interdiction de fumer dans le camp, Per esempio, assolutamente vietato fumare nel campo, parce que nous sommes dans une forêt, perché siamo in una foresta, parce que nous sommes sous des tentes. perché viviamo in tende. Alors on doit se soumettre aux lois de la E province. dobbiamo assoggettarci alle leggi della regione. Ce n'est pas quelque chose de moral. Non è per una certa morale che noi dobbiamo fare o non fare certe cose. Il faut se soumettre. Bisogna sottomettersi a delle regole. Et nous sommes E responsables. noi siamo responsabili. Nous apprenons aux gens à nager, E noi dobbiamo insegnare ai giovani a nuotare, à faire du ski nautique, a fare dello sci nautico, du a canotage fare canottaggio et bien d'autres choses. e altre cose. Parce que le corps de l'homme Perché il corpo dell'uomo a aussi besoin de bouger, oui. perché il corpo dell'uomo ha bisogno di movimento. Alors, nous avons l'esprit, Noi abbiamo lo spirito, les réunions spirituelles, abbiamo quindi le riunioni spirituali, qui sont les seules che obligatoires, sono le sole obbligatorie, mais nous organisons toute espèce de choses ma organizziamo poi tante altre cose. pour l'âme et pour le corps, Questo per l'anima e per il corpo, pour que ce soit l'homme tout entier perché l'uomo intero qui soit pris à charge par le Dieu tout entier. sia preso a carico del Dio tutto intero. Alors, il y a toute espèce de travaux, Quindi ci sono molti lavori da fare, des leçons de musique, lezioni di musica, pour les petits-enfants aussi. questo anche per i bambini piccoli. Après une semaine, ils savent déjà jouer. E dopo una settimana, per esempio, i piccolini sanno già manovrare l'archetto e il violino, Par une certaine méthode. perché viene applicato un certo metodo Alors oui, personne ne s'ennuie, e quindi tutti sono occupati, nessuno si annoia. mais ce n'est pas le camp d'une église, Ma questo non è il campo di una chiesa, c'est le camp de Dieu. il campo di Dio, C'est pourquoi il s'appelle Mahanaïm, si chiama Manahim, le camp de Dieu. campo di Dio. Alors il vient des musulmans, E in questo campo abbiamo dei il musulmani, peut venir des bouddhistes, possono venire dei buddisti, des catholiques, dei cattolici, des athées, degli atei et puis aussi des évangéliques. e anche degli evangelici. Mais c'est le camp de Dieu Ma è il campo di Dio,
où nous essayons de recevoir les gens, e noi cerchiamo di ricevere queste persone, pas comme on les voudrait, ma riceverle non come vorremmo noi averle, mais comme ils sont. ma le riceviamo come sono. Et vous savez, c'est pas drôle. E sapete, ricevere la gente com'è non è facile. Vous comprenez combien nous devons prier intérieurement? Voi capite quanto bisogna pregare, dobbiamo pregare interiormente. Quand un jeune homme de 28 ans arrive le premier soir, Quando un ragazzo di 28 anni arriva e alla prima sera et il me dit, vous êtes le directeur? dice: ah, lei è il direttore? On le dit, Dice: ma mi chiamano il direttore? mais je sers ici, oui. Sì. Ben, il dit, moi je suis venu pour coucher avec toutes les filles. Dice: io sono venuto qui perché voglio andare con tutte le ragazze che ci sono qui. Qu'est-ce que je vais faire? Allora, cosa devo fare in questa situazione? Via vagabondo? Non. Potevo dare un calcio e dire: vai via di qui, vagabondo. Non. No, Je l'ai bien regardé. l'ho guardato in faccia, J'ai dit, mon pauvre ami, ho detto: povero ragazzo. tu auras bien à faire Dice: tu avresti tanto lavoro et tu seras vite épuisé. e sarai stanco presto. Il était tout étonné. E lui era stupito della mia risposta. Je ne m'étais pas fâché. Ma non ero offeso per quello che lui ha Et detto. pourquoi? Perché avrei dovuto essere offeso? Pas parce que je suis un sage, Non perché sono un saggio non mi sono offeso, mais parce que je connais la parole, ma non mi sono offeso perché conosco la parola. par la grâce de Dieu. E per la grazia di Dio, Il y a un verset qui dit, c'è un versetto che dice: réponds au sot selon sa folie. risponde allo stolto secondo la sua pazzia. Mais la seconde partie Ma la seconda parte del versetto ne répond pas au sot selon sa folie. dice: non rispondere allo stolto secondo la sua follia. Il faut discerner Allora qui è importante discernere quelle réponse on doit faire. qual è la risposta giusta. Et alors, E a questo punto, 2 jours après, ce gars s'était converti. 2 giorni dopo, questo giovanotto si è convertito. Il venait du catholicisme. Veniva dal cattolicesimo Mais après, il était toujours derrière moi. e dopo questi 2 giorni era sempre con me. Et les autres, vous savez comment ils l'appelaient? E gli altri lo guardavano e sapete come lo chiamavano? Le vicaire. Lo chiamavano il vicario. Et il a épousé une fille qui avait fait une école biblique. E ha sposato una ragazza, in seguito ha sposato una ragazza che ha frequentato una scuola biblica col Signore. Mais c'était une occasion pour lui. Per lui è stata un'occasione. Mais pourquoi faire les scandaliser? Ma perché scandalizzarci per certe cose? C'est ce que le monde pense. Questo è quello che ha detto quel ragazzo, è quello che il mondo pensa. Nous disons que c'est le camp de Dieu. E noi diciamo: questo è il campo di Dio. Est-ce que c'est une créature de Dieu? Ma è una creatura di Dio? Oui, mais elle n'est pas encore régénérée. Dice: sì, è una creatura di Dio, ma non è ancora rigenerata. Elle est perdue. È perduta Elle n'a pas de choix à faire. e non ha scelte da fare. J'ai à lui montrer qu'elle est perdue. Io devo mostrare a questa persona che è perduta. Il s'en est rendu compte. E questo uomo si è reso conto della sua condizione, Il a passé par une conviction de péché, convinto di peccato, par la repentance, si è ravveduto et le Seigneur lui a montré sa e justice, il Signore gli ha mostrato la sua giustizia. qui ne le condamnait pas, Con la sua giustizia che non lo condannava, ni à cause de ses né pensées, a motivo dei suoi pensieri, ni à cause de ses né a paroles, motivo delle sue parole, ni à cause de ses actions, né a motivo delle sue azioni, mais qu'il le prenait avec lui ma che lo prendeva in carico dans sa mort nella sua morte pour en faire un homme nouveau. per farne un uomo nuovo. Jésus deviendrait sa vie. E Gesù diventerà la sua vita, è diventato la sua vita. Voilà. Alors nous avons pensé, c'est notre dernier camp. E abbiamo pensato, dunque quest'anno abbiamo detto forse è l'ultima volta. Et le thème de ce camp, E il tema di questo campo c'était pour moi vivre c'est Christ. era per me vivere è Cristo. Et on a étudié toute l'épître aux E Philippiens, abbiamo studiato tutta la lettera ai Filippesi, verset après verset, versetto dopo versetto, parce qu'il leur reste la parole. affinché la parola rimanga. Et on était une famille pour finir. E per finire eravamo una famiglia. Et alors pour le camp familial, E per il campo famiglia, delle famiglie che è seguito, que nous avions juste avant, che avevamo prima, nous avions des enfants qui venaient de naître avevamo dei bambini appena nati
Les mamans devaient encore changer leurs couches. e le mamme dovevano pulirli e insomma curarli. Puis il y avait les parents. E c'erano i genitori, i nonni, Alors nous avons fait une semaine. e abbiamo trascorso così una settimana. Sur quel thème? Su quale tema? À qui donc irions-nous, Seigneur? A chi ce ne andremo noi, Signore? Est-ce qu'on peut encore suivre les paroles de Jésus aujourd'hui? Ma oggi possiamo ancora seguire le parole del Signore Gesù? Il semble que c'est dur. Sembra difficile. Et quand on a entendu Jésus parler, Quando si è sentito Gesù parlare, plusieurs qui se disaient disciples, quando hanno sentito Gesù parlare, alcuni che si dicevano discepoli, ils ont voulu partir. hanno detto ma noi ce ne andiamo. Alors Jésus s'est tourné vers ses apôtres. E allora Gesù guarda gli apostoli e dice, Il a dit, et vous aussi, vous voulez partir? ma voi non volete andarvene anche voi? Jésus ne fait pas tout pour retenir pour lui. Gesù non fa tutto il suo possibile per dire state con me, state con me. Il veut que ce soit vos cœurs. Vuole che siano i nostri cuori, i vostri cuori. Alors Pierre a répondu, E a questo punto Pietro risponde, à qui irions-nous, Seigneur? a chi ce ne andremo noi, Signore? Tu as les paroles de la vie éternelle. Tu hai le parole della vita eterna. Et alors nous avons étudié l'épître de Jean, la E première abbiamo épître de Jean. studiato così la prima lettera di Giovanni. Mais nous avons pensé que c'était le dernier camp. E abbiamo detto forse l'ultimo campo. Et je suis venu immédiatement après à Poggio Bertini, E così sono partito di là per venire a Poggio Bertini, où nous avons eu notre dernière réunion hier après-midi. dove abbiamo avuto la nostra ultima riunione ieri pomeriggio. Et tous les amis qui étaient là ont demandé qu'on vous salue de leur part. E tutti gli amici presenti hanno detto di salutarvi. Alors, je le fais pour ne pas l'avoir oublié. E in questo momento lo faccio perché penso di dimenticarlo. Et ma femme aussi m'a téléphoné et vous dit son amour, Anche mia moglie mi ha telefonato e vi dice la sua affezione, mais qu'elle me laisse seulement ma che mi lasci solamente, si je vous présente la parole. ha detto che mi lascia qui solamente se vi presento la parola. La parole qui est une La personne parola che è una persona et qui est Jésus. e che è Gesù. Alors, la réponse à notre question, La domanda la risposta alla nostra domanda qual è? comment nos cœurs peuvent-ils aujourd'hui encore brûler pour Jésus? Come possono oggi i nostri cuori ardere ancora per Gesù? 10 ans avant l'an 2000. 10 anni prima del 2000. Est-ce qu'on peut suivre encore Jésus? Possiamo seguire Gesù oggi? Est-ce qu'on peut encore donner notre cœur à Dieu? Possiamo dare nel 1990 il nostro cuore a Dio? Alors que dans ce monde, Mentre in questo mondo tout nous attire? tutto ci attira, ci attrae. Est-ce qu'on peut écouter Jésus? Possiamo ancora ascoltare Gesù Nous dire, toi, suis-moi, che ci dice tu seguimi, donne-moi la première place. dammi il primo posto. Ce n'est pas moi qui peux répondre pour vous. Io non posso rispondere al posto vostro, Mais nous allons prendre la réponse dans l'Écriture. ma vediamo un po' la risposta della scrittura. Comment est-ce que nos cœurs peuvent brûler pour Jésus? In che modo i nostri cuori oggi possono ardere per Gesù? Comment est-ce que les cœurs des premiers disciples ont brûlé pour Jésus? In che modo i cuori dei discepoli ardevano per il loro Signore? On va lire maintenant, pour terminer, le chapitre 24, une partie du chapitre 24 de Luc. E leggeremo per concludere una parte del capitolo 24 del Vangelo di Luca. Parce que comme cela, vous aurez la parole. E in questo caso voi avrete come risposta la parola. Et ça aura été notre introduction pour tous les autres E sujets. questa sarà la nostra introduzione per tutti gli altri argomenti che seguiranno. Nous lisons au verset 13. Leggiamo al versetto 13, capitolo 24 di Luca, versetto 13. Et voici, ce même jour, 2 disciples allaient à un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem de 60 stades. Ed ecco, 2 di loro se ne andavano in quello stesso giorno a un villaggio nominato Emmaus, distante da Gerusalemme 60 stadi.
Nous allons méditer là-dessus. Meditiamo su questo versetto. Qu'est-ce que c'est ce même jour? Qual è questo medesimo giorno? C'est quel jour? Quale giorno? De la Il résurrection. giorno della risurrezione. Le jour où la nouvelle se répandait à Il Jérusalem giorno in cui la notizia si è sparsa per Gerusalemme, parmi les proches de Jésus tra gli amici di Gesù, que le Seigneur était e ressuscité. si diceva che Gesù fosse risorto. Et voilà deux disciples qui partent vers un village. Ecco due discepoli che se ne vanno verso un certo villaggio. Vous savez ce que veut dire Emmaüs? Sapete cosa vuol dire Emmaus? Bain chaud. Bagno caldo. C'était aussi chaud qu'ici. È caldo come qui. Hein? Emmaüs, c'est très chaud. J'y suis allé. Emmaus, infatti a Emmaus fa molto caldo. C'est un peu comme à Ci Bethel. sono scarpe, è un po' come a Betel. Et ils allaient à Emmaüs. E questi due discepoli andavano verso Emmaus. Et je suis revenu à Foggia. E io sono ritornato a Foggia. Et je savais qu'il faisait chaud. E sapevo benissimo che faceva caldo. Mais il nous faut suivre les directions du Ma Seigneur. dobbiamo seguire le direzioni che il Signore ci indica. Je ne pouvais pas dire non. Non potevo dire di no. Alors voilà deux disciples qui allaient ensemble. Ecco, due discepoli che camminano insieme. Est-ce que deux hommes vont ensemble quand ils ne se sont pas d'accord? Pensate che due possano camminare insieme se non vanno d'accordo? Si notre ami qui m'a amené ici hier soir, Se il nostro amico, se Paolo che mi ha condotto Paolo. qui ieri sera, n'était pas d'accord avec non moi, fosse stato d'accordo con me, il ne m'aurait pas offert de venir me chercher là-bas puis de m'amener ici. non mi avrebbe offerto di prendermi là e poi condurmi fin qui. Mais il était d'accord. Ma era d'accordo. Deux hommes marcheraient-ils ensemble s'ils n'étaient pas d'accord? Due uomini camminano forse insieme se non sono d'accordo? Donc ces deux disciples, Quindi questi due discepoli, pour aller ensemble à Emmaüs, per andare insieme verso Emmaus, comme il est dit dans Amos 3, verset 2, come viene detto in Amos capitolo 3 versetto 2, ils étaient donc d'accord erano dunque d'accordo pour faire cette marche. per fare questo giro, per andare in quella direzione. Et ils savaient où ils allaient. Sapevano benissimo in che direzione andavano. Ils allaient dans un village, Andavano in un villaggio à Emmaüs. che si chiamava Emmaus. Et nous apprenons dans Marc que c'était à la campagne. E Marco ci dice che si trovavano nelle campagne. Mais deux personnes, Ma due persone, c'est tout un témoignage. è tutta una testimonianza, Ils étaient donc d'accord. erano d'accordo. Et il est dit la distance dont Emmaüs est éloigné E viene indicata anche la distanza de Jérusalem. da Gerusalemme. Emmaus è distante da Gerusalemme tanti stadi. Environ 12 stades. 12 stadi. Ça fait combien de kilomètres? Quanti chilometri sono? Un peu moins que de Poggio ici. Un po' meno che l'appoggio a Betel. 12 kilomètres, 60 stades, pardon. 60 stadi Ça fait 12 kilomètres environ, a circa 12 km. selon les stades olympiques, parce qu'il y a le stade statique et puis olympique. Questo secondo certe misure, ci sono gli stadi olimpici e gli stadi statici. Mais 60 stades, ça fait 12 kilomètres à peu près. Quindi diciamo 12 km più o meno. Combien de temps faut-il pour marcher 12 kilomètres? Quanto tempo ci vuole per percorrere 12 km a piedi? 3 heures, hein, à peu près. Oh. Si on est comme Jean, qui compte. A secondo delle gambe. Disons 3 heures. Vous savez pourquoi je vous dis cela? Sapete perché vi faccio questa strana domanda? Pour que vous sachiez la longueur de la réunion qu'ils vont avoir. Perché vi rendiate conto della lunghezza della riunione che hanno dovuto seguire. Enfin, peut-être qu'ils ont parlé pendant 1 heure au moins. Forse avranno parlato almeno durante un'ora. Alors, verset 14. Al versetto 14 Ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. discorrevano tra loro di tutte le cose che erano accadute. C'était donc des personnes qui étaient au courant d'un événement, Erano due persone che erano al corrente degli eventi, degli ultimi eventi. de l'événement qui avait eu lieu dans leur ville. L'evento che aveva avuto luogo nella loro città. Et ils parlaient ensemble. Parlavano fra di loro. Dans Malachie, il est dit deux hommes, dans Amos, deux hommes marcheraient-ils ensemble s'ils n'étaient pas d'accord? Amos dice, due uomini camminano forse insieme se prima non si sono messi d'accordo. Et dans Malachie 4, E in Malachia 4 viene detto il est dit que dans les derniers temps, che negli ultimi tempi
Ceux qui craignent l'Éternel coloro che temono l'Eterno ont parlé l'un à l'autre. si sono parlati gli uni gli altri. Donc qu'est-ce qu'on apprend? Che cosa impariamo da tutto questo? Ces deux disciples, Questi due discepoli ils craignaient l'Éternel temevano l'Eterno et ils se parlaient l'un à e l'autre. parlavano l'un l'altro. C'est Malachie 3, verset 16. E questo versetto citato è in Malachia 3,16. Mais quand deux hommes se parlent ensemble Ma quando due uomini riescono a parlare insieme, et qu'ils ont la crainte du Seigneur, temono l'Eterno, qu'est-ce que nous lisons toujours dans Malachie? in Malachia che cosa sentiamo, che cosa leggiamo in questo stesso brano? Dieu a entendu. Dice che Dio li ha ascoltati, ha udito quello che stavano dicendo, Il a entendu leur ha conversation. udito la loro conversazione, Il a écouté. il Dio ha ascoltato. Peut-être qu'ils n'étaient pas d'accord Forse non erano d'accordo dans leur discussion, nella loro discussione, parce qu'ils discutaient vivement. dice perché discutevano vivamente, vivacemente, Peut-être qu'ils n'avaient pas les mêmes sentiments. forse non avevano gli stessi sentimenti. Quand on discute, lorsqu'on marche entre deux hommes, Quando si discute, si cammina, on va vers le même but, si va verso la stessa meta, mais peut-être qu'on n'a pas les mêmes ma sentiments. forse non si hanno gli stessi sentimenti. Mais qu'est-ce que la parole nous dit? Ma che cosa ci dice la parola? Si on a un autre sentiment, Se abbiamo un altro sentimento, Philippiens chapitre 3, a Filippesi capitolo 3, versets 14 et 15, versetti 14 e 15, cela aussi Dieu nous le dice, révélera. beh, anche quell'altro il Signore ce lo rivelerà. Cependant, dans les choses auxquelles nous sommes parvenus, Ma nelle cose alle quali siamo d'accordo, alle quali siamo pervenuti, nous devons marcher dans le même sentier. camminiamo insieme sulla stessa strada. C'est pas parce qu'ils avaient un autre sentiment Non perché avessero un altro sentimento qu'ils se disputaient un peu en e che chemin, discutevano un pochino fra di loro in cammino, qu'ils allaient prendre une autre route dovevano per questo prendere una strada separata l'uno dall'altro et se séparer. e separarsi. Ils marchaient de même pas. Camminavano con lo stesso passo. Alors il est dit, avant qu'ils crient, je répondrai. E nella Bibbia è scritto: prima che loro gridino, io risponderò. Chapitre 65. Capitolo 65, Pendant qu'ils parlent, Isaia, mentre loro parlano, io rispondo. j'exaucerai. Hein, oui. Ésaïe 65, verset 24. Isaia 65, versetto 24. 24, oui. 24. Alors qu'est-ce qui se passe? E che cosa sta succedendo? Jésus s'approche d'eux. Gesù si avvicina. Le Père a entendu. Il Padre ha udito. Il y a un livre de souvenirs qui s'écrit dans le ciel C'è un libro di ricordi che viene scritto nel cielo, sur les discussions des hommes qui ont la crainte de Dieu. intorno alle discussioni degli uomini che temono l'Eterno. C'est beau de chercher à trouver dans la parole la lumière sur ces textes. E è molto bello cercare nella Bibbia la luce intorno a questi testi. Alors Jésus s'est approché d'eux. Quindi Gesù si avvicina Pendant qu'ils parlaient e mentre loro stanno parlando et discutaient, e discutono, Jésus s'approcha Gesù si avvicina et fit route avec eux. e comincia a camminare, a fare la strada, percorre la strada con loro. Maintenant, ils ne sont plus deux, Adesso non sono più due, ils sont trois. sono tre. Et il y a une bénédiction pour ces trois. E per questi tre c'è una benedizione. Relisez le chapitre 18 de Matthieu. Rileggete il capitolo 18 di Matteo. Si deux d'entre vous s'accordent, Dice: se due di voi, fra voi, vanno d'accordo, quelle que soit la chose qu'ils demanderont, qualunque cosa loro chiedano, elle leur sera faite. dice, a loro sarà data la risposta, E lo riceveranno. Ils avaient besoin de lumière. Avevano bisogno di luci. Alors le troisième vient. E ecco che il terzo giunge. Et ils sont d'accord de marcher avec le E troisième. sono d'accordo di camminare col terzo. Manger la parole. Si tratta di mangiare la parola. Il faut s'en nourrir. Bisogna nutrirsi di questa parola. C'est cela, méditer la parole. Questo che vuol dire meditare la parola. Et regardez l'attitude de Jésus. E vedete un po', vediamo un po' l'atteggiamento di Gesù. Verset 16. Al versetto 16 Mais leurs yeux étaient empêchés de le reconnaître. dice: ma gli occhi loro erano impediti così da non riconoscerlo.
Quand vous vous approchez de deux âmes qui se disputent, Quando voi vi avvicinate a due asini che discutono, qu'est-ce que vous faites? che cosa fate? Ah, mais je viens là, je suis un serviteur de Dieu. Je n'ai pas bien compris. Je viens, No, mais deux âmes. deux hommes, Deux hommes. Ah, io ho Deux fatto una hommes, traduzione, stavo dicendo, cosa sto dicendo? deux hommes qui se disputent. Tu sais ce que j'ai traduit? Deux âmes. Deux hommes? Oh, peut-être, hein? Ça fait rien. Nous sommes les ânons du Seigneur. Mi sembra tellement étrange. Jésus a eu besoin d'un âne. Dice, se ci sono due uomini che discutono, l'evangelico si avvicina e dice, un chrétien S'approche d'eux. Alors, on veut tout de suite faire la paix entre les deux. Allora arriva il credente e subito vuole mettere pace fra i due. C'est parce que Jésus nous enseigne. Ma non è questo che Gesù insegna. Discrètement, il s'approche Gesù con molta discrezione si avvicina et il prend leur pas. e comincia a seguire il loro passo. Il fait route avec E eux. dice che percorre la strada con loro Il ne marche pas plus vite. e non cammina più veloce, Il fait route avec eux. ma dice che percorre la strada con loro. Alors, ces hommes ont dû le regarder, E questi due uomini hanno dovuto sicuramente dare un'occhiata. mais ils ne l'ont pas reconnu. Dice che non l'hanno riconosciuto. Et qu'est-ce que Jésus leur dit? E che cosa dice Gesù? De quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous ayez l'air si triste? Dice, ma di che cosa state parlando, camminando così, con un'aria così triste? Jésus a d'abord un peu écouté, Gesù prima ha ascoltato, puis il les a regardés poi li ha guardati et il a vu qu'ils étaient tristes. e ha visto che erano tristi. Et son cœur était plein de E compassion. il suo cuore era pieno di compassione. Pourquoi avez-vous l'air si triste? Perché siete così tristi? Alors il y en a un qui répond E ce n'è uno che risponde et qui lui dit, e dice, es-tu le seul qui séjourne à Jérusalem ma dice, sei forse il solo a Gerusalemme? et qui ne sache pas ce qui est arrivé ces jours-ci? Sei forse il solo a Gerusalemme che non sa quello che è successo in questi giorni a Gerusalemme? Voilà, tout d'un coup, il y en a un qui est intéressé par l'inconnu. Ed ecco che tutto ad un tratto uno dei due si interessa allo sconosciuto che fa strada con loro Et il le regarde. e lo guarda. Il ne sait rien. Questo qui dice non sa niente. Il habite tout seul à Jérusalem Ma alors. forse crede di essere il solo ad abitare a Gerusalemme. Il n'a aucun contact avec Se personne. non ha contatti con nessuno. Mais il est intrigué. Dice però è interessato. Ce voyageur lui pose une question. au fond. Questo viaggiatore fa una domanda. Mais Jésus lui dit pas, oh, je sais tout. Ma Gesù non risponde dicendo io so tutto. J'en sais plus que vous. Io ne so più di voi. C'est de moi qu'il est question. Si parla di me. Il ne se met pas en avant. Non si mette avanti. Il fait celui qui ne sait rien. E si presenta come colui che non sa. Ce que nous devrions faire, nous les prédicateurs, E noi predicatori dovremmo fare così. quand nous approchons les Quando âmes, noi ci avviciniamo alle anime, pas venir tout rempli de nos non connaissances, dobbiamo andare alle anime pieni delle nostre conoscenze, mais apprendre de Jésus. ma imparare da Gesù. Vous voulez que je vous parle de Jésus? Volete che io vi parli di Gesù? Alors, il faut apprendre ces leçons. Ebbene, bisogna che noi impariamo queste lezioni. Comment agit-il? Come agisce Gesù? Quoi leur dit-il? Che cosa dice? Vous voyez, il leur pose des questions Fa semplicemente una domanda. et il leur laisse le temps de tout expliquer. Poi lascia loro il tempo di dire tutto quello che hanno dentro, Comme si lui ne savait rien. come se lui non sapesse niente. Mais c'est comme ça qu'il va apprendre ce qu'il y a dans leur cœur. Sarà così che conoscerà quello che c'è dentro a queste persone. Nous, quand nous voulons évangéliser, Noi delle volte quando vogliamo evangelizzare, nous voulons tout de suite mettre tout ce que nous savons. noi vogliamo mettere in queste persone tutto quello che noi sappiamo. Et ces cœurs sont remplis de leurs E circonstances. questi cuori sono pieni delle loro situazioni Alors, ils ne sont pas e intéressés. non sono interessati da quello che noi vogliamo aggiungere. Et ils voudraient que nous nous en allions. E a volte vorrebbero che noi ce ne andassimo. Nous sommes des gêneurs. Noi diamo fastidio. Eh bien, lisez maintenant. E leggiamo il seguito. Ils lui répondirent. E risposero. Ce qui est arrivé au sujet de Jésus de Nazareth. Dice, quello che è successo a Gesù di Nazareth. Il était un prophète puissant en œuvre et en parole.
Era un profeta potente in opere, in parole, devant Dieu et devant le peuple. davanti a Dio e a tutto il popolo. Jésus apprend ce qu'il pense. E Gesù si rende conto, apprende in questo momento che cosa pensa questa gente. Et comment les principaux sacrificateurs et les magistrats l'ont livré pour le faire condamner à mort et l'ont crucifié. E dice come i capi sacerdoti e i nostri magistrati l'hanno fatto condannare a morte e l'hanno crocifisso. Le Seigneur aurait pu dire, ben, je le sais, c'est moi. E il Signore avrebbe potuto rispondere, so benissimo tutte queste cose, sono io. Elle ne le dit pas. Ma non lo dice, Il fait comme s'il ne savait rien. si comporta come se lui non sapesse. Nous espérions que ce serait lui qui sauverait Israël. Dice, noi speravamo, Alors ils disent leur déception. e allora raccontano le loro delusioni. Puis ensuite, mais avec tout cela, voici le 3e jour que ces choses se sont passées. Dice invece con tutto ciò, ecco il terzo giorno da che queste cose sono avvenute. Puis après, il montre comme il croit aux paroles de femmes. E poi dimostrano in che modo credono alle parole di quelle donne. Il est vrai que quelques femmes d'entre nous nous ont fort étonnés. Dice, è vero che certe donne fra noi ci hanno sbalorditi, Elles se sont rendues de grand matin au ci sépulcre sono andate la mattina presto al sepolcro et n'ayant pas trouvé son corps, e non avendo trovato il corpo elles sont venues dire que des anges leur sont apparus sono venute a dirci che degli angeli sono apparsi et qu'elles ont dit qu'il était vivant. e questi angeli hanno detto che era vivente. C'était pourtant vrai. Era vero, Mais les hommes, ma questi uomini, ils ont la tête sur les épaules. gli uomini hanno la testa sulle spalle, Ils ne croient pas n'importe quoi. non credono a qualsiasi cosa. Et quelques-uns de ceux qui étaient avec nous sont allés au sépulcre. Dice, e alcuni dei nostri sono andati al sepolcro Ils ont trouvé les choses comme les femmes avaient dit. e hanno trovato le cose come le donne avevano detto. Mais lui, elles ne l'ont pas vu. Dice, ma lui non l'hanno veduto. Jésus les a écoutés. E dice, Gesù li ascolta. Maintenant, il est bien au courant de ce qui se passe dans leur cœur. Ora è al corrente di quello che sta succedendo nei cuori di queste persone. Alors il commence à leur parler. E incomincia a parlare. Ô hommes sans Dice, intelligence, uomini senza intelligenza, et dont le cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophéties. di cuore, tardi di cuore a credere a tutte le cose che i profeti hanno detto. Ne fallait-il pas que le Christ souffrisse ces choses Non bisognava egli che il Cristo soffrisse queste cose, et qu'il entrât dans sa gloire? entrasse quindi nella sua gloria, Et commençant par Moïse e cominciando da Mosè et par tous les prophètes, e da tutti i profeti, ce qui veut dire les prophètes antérieurs, e che vuol dire, ha parlato dei profeti anteriori, c'est-à-dire les livres historiques, cioè dei libri storici, qu'on appelle dans la Bible juive les prophètes antérieurs, che nella Bibbia ebraica vengono chiamati profeti interiori, et puis les prophètes postérieurs, anteriori, scusate, antérieurs et postérieurs. posteriori. Il leur expliqua dans toutes les Écritures E dice, e spiego loro in tutte le scritture les choses qui le le concernaient. cose che lo concernevano. Et comme cela vous a été dit ce matin, E come ci è stato detto questa mattina, les Écritures c'était l'Ancien le Testament. scritture erano l'Antico Testamento, Il n'y avait pas encore les Évangiles, c'erano gli Evangeli, ni les écrits des apôtres. gli scritti degli Apostoli. Voilà ce que fait Jésus Ecco che cosa fa Gesù pour leur parler. per parlare. Alors ils arrivent au village. E arrivano al villaggio finalmente, Je vois que j'ai déjà dépassé l'heure de la réunion. e vedo che ho già superato parecchio il mio tempo, Je m'excuse, on va terminer. e mi scuso. Mais le long du chemin, E durante questo percorso, 12 kilomètres, 12 chilometri, ça avait fait au moins 2 heures de réunion. avevano avuto almeno 2 ore di Ce n'est riunione, pas ce que nous allons faire. ma non faremo questo. Alors Jésus fait comme s'il allait plus loin. E Gesù fa un gesto come per andarsene oltre. Verset 28. Al versetto 28 Il ne leur dit pas, je veux loger avec vous. non dice mi fermerò con voi, Il parut vouloir aller plus loin. dice fece come se volesse andare più oltre.
Et nous, on gâte toute l'œuvre que Dieu a commencée E noi roviniamo tutta l'opera che Dio ha iniziato parce qu'on veut s'imposer perché vogliamo imporci. à ceux à qui on a eu l'occasion de parler. Vogliamo imporci alle persone alle quali abbiamo avuto l'occasione di parlare. Jésus faisait comme s'il allait plus loin. E Gesù invece a questo punto fa come se dovesse proseguire da Et solo. qu'est-ce qui est arrivé? E che cosa è successo? C'est les disciples qui ont dit reste. Sono i due che hanno detto a Gesù rimani. C'est tout le contraire de nos È appels. il contrario dei nostri inviti. On les veut absolument. Noi vogliamo a tutti i costi. Jésus fait comme s'il passe plus loin. Gesù invece fa come se dovesse andarsene oltre. Mais les disciples pressent. Ma i discepoli fanno pressione Reste avec e nous. dicono rimani con noi Car le soir est proche. perché si avvicina la sera. Le jour est sur son déclin. Il giorno sta per declinare Et il entra pour rester avec eux. e Gesù entrò per rimanere con loro. Pendant qu'il était à table, E mentre erano a tavola avec eux, con loro, era a tavola con loro, souligné plusieurs fois, il est dit avec eux. e viene sottolineato parecchie volte con loro, Il prit du pain si prese il et pane, après avoir rendu grâce, lo benedisse, il le rompit et le leur donna. spezzatolo lo dette loro. C'est les disciples qui l'ont invité, Sono stati i discepoli che lo hanno invitato, mais là Jésus se comporte comme le maître. ma a questo punto Gesù si comporta come Signore. C'est lui qui prend le pain, È lui che prende il pane, il rend grâce è lui che rende grazia et il le leur donne. e lo offre loro, padrone di casa. Alors leurs yeux s'ouvrirent Dice, e gli occhi loro furono aperti. et ils le reconnurent. E lo riconobbero Et il disparut de devant eux. ed egli dice, è sparito dinanzi a loro. Et ils se dirent l'un à l'autre, E essi dissero l'un l'altro, notre cœur ne brûlait-il pas au-dedans de nous dice, non ardeva il cuore nostro in noi, lorsqu'il nous parlait en chemin mentre egli ci parlava per la via et nous expliquait les e ci Écritures? spiegava le scritture. Quand est-ce que c'est que leur cœur brûlait? Quando è stato che il loro cuore ha cominciato ad ardere? Quand il leur expliquait dans toutes les Écritures, Quando Gesù spiegò loro attraverso tutte le scritture, c'est-à-dire dans tout l'Ancien in Testament, tutto l'Antico Testamento, tout ce qui le concernait. tutto quello che concerneva Gesù. Et ce que j'ai demandé au Seigneur, È quello che io ho chiesto al Signore, c'est que dans cette semaine, è che durante questa settimana Dieu vous donne un nouveau goût de lire l'Ancien Testament Dio vi dia una nuova voglia o il gusto, una nuova voglia di leggere l'Antico Testamento et d'y trouver Jésus, e di trovarvici Gesù, le Jésus dont vous m'avez demandé de vous parler. il Gesù del quale voi mi avete chiesto di parlare. Il remplit l'Ancien Testament. Gesù riempie l'Antico Testamento Et quand Jésus explique les e Écritures, quando Gesù spiega le scritture, les cœurs brûlent. i cuori ardono Et je crois que c'est cela le secret. ed è questo il segreto. Il leur a parlé de sa mort. Gesù ha parlato della sua morte. Et quand on est placé devant la crucifixion de Quando Jésus, siamo posti di fronte alla crocifissione di Gesù Cristo, notre cœur ne peut pas rester il froid. nostro cuore non può rimanere freddo, indifferente. Et c'est la grande leçon. Ed è questa la grande lezione. Et ce n'est pas moi qui vous aurai donné la réponse, E non sarò io in questo caso ad aver dato la risposta, mais les premiers disciples. ma ai primi discepoli Ils ont retrouvé la chaleur de leur amour hanno trovato il calore, la forza del loro amore au contact de la parole. al contatto della parola di Dio. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Che cosa hanno fatto? Est-ce qu'ils ont dit, oh bien, on a vu Jésus, Ha forse detto, ah sì, abbiamo visto Gesù, on reste à Emmaüs? rimaniamo qui a Emmaus? S'ils étaient restés à Emmaüs, E se fossero rimasti ad Emmaus, qu'est-ce qu'ils auraient perdu? che cosa avrebbero perso? Sa présence visible. La sua presenza visibile, Immédiatement, immediatamente, sans penser à leur e fatigue, senza pensare alle loro fatiche, ils ont refait le chemin jusqu'à Jérusalem, sono tornati indietro fino a Gerusalemme, seuls, soli, mais pas avec des visages tristes. ma non con dei visi tristi, Ils avaient vu le perché ressuscité, avevano visto il risorto ce que les femmes avaient dit. e quello che le donne avevano
avevano raccontato. Ce n'étaient pas des folies, Non erano delle pazzie, c'était vrai. era vero. Et alors, ils ont retrouvé les disciples, E hanno ritrovato i discepoli, les 11. gli 11, Et les 11 leur ont dit, e gli 11 hanno detto: Jésus est vraiment ma ressuscité. Gesù è veramente risorto. Il est apparu à Pierre. È apparso a Pietro. Et alors, eux racontent ce qu'ils ont vu. E a loro volta loro raccontano quello che hanno visto. Et voilà, verset 36. Al versetto 36 Tandis qu'ils parlaient, dice: e mentre loro stavano parlando, Jésus lui-même se présenta au milieu d'eux. Gesù si presentò in mezzo a loro. Et ils se retrouvent. E ecco che si ritrovano. Et ils ont la confirmation de leur E témoignage. hanno la conferma della loro testimonianza. Voilà le Jésus dont nous voulons parler. Ecco il Gesù del quale noi vogliamo parlare. Mais un Jésus qui veut nous enseigner Ma è un Gesù che vuole insegnarci comment atteindre les âmes dans le chemin. come raggiungere le anime che troviamo sul nostro percorso. Nous voulons prier. Vogliamo pregare.